oh 3 3 3 3 4 5 Rappesi bex. Rappesi bex. Deve che ti è da polo. Rappesi bex. Rappesi bex. Rappesi bex. Rappesi che c'è l'ambo. Rappesi bex. Perché ci sono fatti con noi? Rappesi bex. Vieni a casa con l'aria. Vieni a casa, Coutinet. Erika, Erika, e avitati.